Amavo Joyce C'erano volte in cui la sua voce sembrava sussurrarmi Basta Lou, sei ancora in tempo per fermarti Ma poi capivo che dovevo farlo Ma questo non ha alcun senso No, Lou, smettila, devo partire Piccola, tu non vai da nessuna parte Scommetto che se lo meritavano Nessuno se lo merita, Johnny Per questo nessuno se lo aspetta No, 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 no L'hai fatto invece So che l'hai fatto No, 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 no Grazie a tutti